Piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca, e tutta la vita è in noi fresca aulente, il cuor nel petto è come una pesca intatta, tra le palpebre e gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vigorude ci allaccia i malleoli, ci intriga i ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignudi, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Ermione. e che oggi ti illude, o Mazzini è venuto, grazie grazie